Adesso ogni volta che pronuncio il tuo nome, Jory Care! Jory Care! Sei veramente bravo, Jory Care! Con tutti questi cappellini unti, Jory Care! E questi anellini sulla faccia, Jory Care! Sei davvero tanto simpatico, Jory Care! E noi siamo amici, vero Jory Care? Tu non mi tratteresti mai, vero Jory Care? Perché io sono il tuo migliore amico, vero Jory Care? Mai mi faresti un torto, Jory Care! Vero Jory Care? Siamo sicuri, Jory Care? E allora com'è che ieri ti hanno visto nuovamente mano nella mano con la mia ragazza? Allora, Jory Care! Cosa hai da dire a tua discorpa, Jory Care? Che un motivo c'è... Ma c'è un motivo, Jory Care? E quale sarebbe, Jory Care? Non te lo posso dire perché... Non me lo puoi dire, me lo devi dire, Jory Care! Ma veramente stavamo... Jory Care, guarda, è il primo dell'anno, non mi fare incazzare. Cosa stavi facendo mano nella mano sul corso principale della città con la mia ragazza, Jory Care? Stavamo facendo shopping! Stavamo facendo shopping! Come se mi bastasse questo! Come se mi bastasse questo, Jory Care! E cosa andavi a comprare di così importante, Jory Care? Questo che non posso... Invece me lo devi dire, Jory Care! Non farmi perdere tempo, Jory Care! E cosa dirlo perché... Che stavi comprando, Jory Care? Sì! Cosa andavi a comprare, Jory Care? Sì! Stavamo comprando il regalo per il tuo compleanno! Sì! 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 Abbiamo scatto davanti a tutti... Sì! Volete? Sì! Sì! Grazie a tutti. Grazie a tutti.